Ciao ciao bambini, anche oggi una storia per voi. Buon ascolto. Come trovare una stella. C'era una volta un bimbo e quel bimbo amava moltissimo le stelle. Ogni notte il bimbo rimirava le stelle dalla sua finestra e desiderava poterne avere una tutta sua. Sognava che la stella avrebbe potuto essergli amica, avrebbero potuto giocare a nascondino e fare lunghe camminate assieme. Il bimbo decise avrebbe trovato una stella. Pensò che sarebbe stato meglio svegliarsi presto la mattina, perché allora la stella sarebbe stata stanca dopo aver passato l'intera notte su un cielo. Così, la mattina successiva, uscì di casa al sorgere del sole. Ma non vide stelle da nessuna parte. Sedette aspettando che ne saltasse fuori una. Aspettò e aspettò e pranzò e aspettò e dopo cena aspettò ancora. Finalmente, appena prima che il sole se ne andasse, vide una stella. Il bimbo provò a saltare e ad agguantarla, ma non riuscì a saltare abbastanza in alto. Così, con molta cautela, si arrampicò in cima all'albero più alto che trovò. Ma la stella era ancora fuori dalla sua portata. Pensò che avrebbe potuto prenderla al volo con il salvagente della barca di papà. Ma quello era troppo pesante per poter essere sollevato da un bambino. Pensò che avrebbe potuto volare alto con la sua astronave e così acchiappare la stella. Ma la sua astronave era senza carburante. Era senza carburante dal martedì prima, quando era stato sulla Luna. Forse avrebbe potuto convincere un gabbiano ad aiutarlo a volare su in cielo per raggiungere la sua stella. Peccato che l'unico gabbiano che trovò fosse per niente interessato ad aiutarlo. Il bimbo pensò che non avrebbe mai trovato una stella. Proprio allora notò qualcosa galleggiare a pelo d'acqua. Era la stella più carina che avesse mai visto. Una stella piccola piccola. Doveva essere caduta giù dal cielo. Provò a tirarla fuori con le sue mani, ma non riuscì a raggiungerla. Poi ebbe una pensata. La stella sarebbe potuta finire in riva. Così corse indietro sul molo fino alla spiaggia. E aspettò e passeggiò e passeggiò e aspettò. E come aveva previsto, la stella era proprio sulla sabbia, brillante e dorata. Il bimbo aveva trovato una stella proprio tutta sua.